Sulla bocca dell'inferno, i polsi smagriti in lunga attesa, speleologo del canto, l'occhio bianco sulla fronte, stracciavi mappa e fiori di palude. Ancora in attesa del morso di una vipera che accenda un nuovo viaggio dei colori più adeguati, risciacqui la tua bocca nel veleno, gengive corrose, pallore di sonnambulo. La bocca dell'inferno senza denti e senza dio, se solo nelle ossute architetture di poeti le fauci sono il covo di un veliero perduto. Mio padre vergava sul tavolo di piume la tenera ballata di Geppetto, assassino, la demenza del mio sonno vorace, l'angelo caduto che rimbocca i calzoni, passi di fango, lacrime di pietra, sangue dalle orecchie per le troppe bugie. Partire, tacere, sturdirsi, convertire, se il sangue trattenuto è un ematoma da consulto. Qualora volessi potrei colpire il mondo, ma mondo è un grande specchio, mi ferisce le dita. Troppo amore dentro gli occhi e nebbia fra le ciglia. I viaggi dei fratelli azzurri sono alle spalle. Rimango nell'estiva, affilo le ossa chiare, traboccano ricordi come lance di serpente. Non per me, non per me, la compagna di cera. Volessi accarezzare quelle guance ingiallite, la forza appassirebbe come pianto di candela. Euri dice, sta zitta, ripiega gli spartiti. Il pianista non c'è più, si è mangiato le dita. Le corde sono maglie di una nuova armatura. A volte qualcosa stormisce di lontano. Deve essere quel suffio che rimbalza sull'aggiaio.